Bella a tutti i miei slimes, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare Rockstar 99 parte 2 di Ski e Walk. Che dire, dalla parte 1 sono successe davvero un sacco di cose, a partire dal coma di Walk, dal cui grazie a Dio si è ripreso e adesso sta bene. Dopo il coma è seguito un periodo che è durato mesi, vari mesi, in cui Ski e Walk non postavano nulla sui propri social, che poi vabbè hanno un account unico condiviso e quindi nessuno sapeva che fine avessero fatto. Sono tornati qualche settimana fa, hanno annunciato la parte 2 che uscirà adesso a mezzanotte, sono le 23:59, e verso ora di cena, sempre oggi, hanno annunciato anche la loro separazione, perché questo è l'ultimo progetto targato Ski e Walk, dopodiché avranno dei percorsi solisti. Ma l'album comunque sia è uscito proprio adesso, non so proprio cosa aspettarmi a questo punto e direi di partire dalla prima traccia, che è Bugia featuring Carl Brave. Ma come sempre, prima di farlo, se non lo siete, mi raccomando, iscrivetevi al canale e lasciate già un mi piace, perché tanto so che dopo ve ne scordate. Sono le 7 di mattino, metti i vestiti in valigia, mi lascio il cartolino, mi sveglio e sei ripartito. Dimmi una bugia così mantengo la calma. Ok. Con un altro pensato insieme ad un'altra. Tempo passa e continua a mentire. Questo è Carl Brave. Dimmi una bugia se sono triste. Io non sopporto chi ti sta attorno. Mi dice che mia mamma. Ok. Divido una coppia di goleador. Siamo un otto orizzontale, siamo il rumore del mare. Tu che mi guardi male, guardami evaporare. Credetemi, sono il più sincero possibile. Ho cercato di apprezzare una minima cosa, piccola, piccolissima di questa canzone, ma non sono riuscito, cioè non salverei nulla. Non mi è piaciuto il ritornello, il ritmo, la produzione ci sta ma non niente di che, né la strofa di Ski né la strofa di Walk, non mi è piaciuto nulla, proprio detto sinceramente, nemmeno Carl Brave. Se dovessi fare un paragone tra le due parti, l'intro di Rockstar 99 e la parte 1 era una traccia che già ti metteva nel mood abbastanza trap, che poi c'è per tutto l'album. Qui già a giudicare anche dal feat che è Carl Brave, sicuramente mi aspettavo una canzone mainstream che arrivasse diciamo al pubblico grande, però non mi è piaciuto quello che ne è uscito fuori, perché a mio avviso Ski e Walk un po' troppo snaturati da quella che insomma è la loro indole, e quindi no, cioè per me questo è un rigoroso no. Andiamo con la seconda, che è New Jersey. Ok. Ok. Ti svegli con accanto una testa di. Ok. Ok. Ehi. Cosa hanno da dire miei shade? Che? Applausi. Ok. Ok, diciamo che con la seconda traccia si sono fatti perdonare, più che altro si è fatto perdonare Ski, perché questo è un singolo di Ski, e già qui magari, ecco, quel discorso del percorso, insomma, diviso tra Ski e Walk inizia ad avere un senso, perché a questo punto mi aspetto anche che ci sia una traccia solista di Walk. Comunque è tornato, perché è inutile parlare al plurale, Ski è tornato su quelle che sono le sue sonorità, è una traccia che poi secondo me ha anche influenza abbastanza UK drill, e secondo me ha rotto il beat, è davvero forte. Io amo proprio la sua voce così nasale con questi effetti, perché sembra un demone e mi piace un casino. E andiamo avanti con Zaza con Nico Pandetta. Madonna. Ok. Ecco Nico. Incredibilmente neanche Walk è qui, quindi a questo punto penso che ci siano più tracce soliste di Walk per compensare, non ne ho idea. Comunque un'altra bella collaborazione, cioè non un'altra bella traccia di Ski e una bella collaborazione con Nico. La traccia prende un po' le sonorità con cui magari siamo più abituati a sentire Nico Pandetta, ma forse io sono la persona meno adatta a dirlo, visto che non lo ascolto più di tanto, quindi non so che sonorità ha, però immagino che si avvicina un po' più alle robe reggaeton. La butto lì. No, ho detto una cazzata. Magari, vabbè, scrivetemi nei commenti poi. Andiamo avanti con Todo e il Dia. 24/7
comando Maria. Oh, passo con un carro nero nella via. Tu sei be, io sei codeputa. Illuminari con i federali, scena muta. Io tu sabe, non parlo corrotto, infame. Tu sei un'altra cosa, un'altra cosa. Voglio te come una fantasia. 4 siete, duro per sempre come un piante. Ok. Uno ferro tra le mani, cicci, champagne. Fumo Maria, fumo gas. So perplesso perché almeno alla quarta traccia mi aspettavo di risentirli insieme. Invece questo è il terzo singolo senza Walk. Quindi direi che a questo punto la questione delle carriere soliste era magari un discorso che era stato già pensato da molto tempo. Mi dispiace un po', insomma, che nemmeno questa seconda parte sia stata fatta insieme, almeno per il momento. Però so già tre singoli senza Walk. Comunque la canzone ci sta a queste, in questo caso so proprio sonorità reggaeton. Adoro Ski quando fa le robe un po' più cattive, un po' più crude, però comunque canzone da sentirsi così a cazzo, ci posso stare. Andiamo avanti con Odit e Tamo. Ok. Ok. Ehi. Bella la produzione. Ok, Walk. Va bene. Sono tornati insieme per questa canzone. Un altro pezzo comunque abbastanza mainstream e insolito per quanto riguarda magari le canzoni che hanno fatto fino ad ora, insomma. Ho preferito Ski in questo caso, che secondo me fa un bel ritornello, e anche la sua strofa mi è piaciuta di più di quella di Walk. Però in questo caso, rispetto a magari a, come si chiama la prima, Bugia, l'ho apprezzata molto di più. E penso che Walk si sia un po' ripulito dopo, insomma, quello che è successo nel coma, perché fino adesso in entrambe le canzoni non penso di aver sentito nessun riferimento alle droghe. E poi vabbè, qua dice anche addirittura ho cambiato quel lifestyle, una cosa del genere. Buon per lui. Andiamo avanti con Blackout. E l'ho capito, devi stare sveglio. Ora che ho mollato quel giro, ogni tipo di pills ti tolgono il respiro. Hai visto? Ho una mano quando serve. Non sono mai stato elegante. Ok. Tutto lo dice alla mia. Passano gli anni senza preavviso. Sono tornato e tu non l'hai previsto. Va bene. Ti ghiaccio nel viso. Il mondo dorme, io non sto dormendo. Ok. Ricordo da dove vengo. Ora la strada è in salita. Sale l'adrenalina. Troppe persone addosso. Primo singolo di Walk di questo album, e quindi ciò mi fa pensare che anche i prossimi due, per compensare le tracce singole di Ski, siano solo di Walk. Ed effettivamente avevo ragione, insomma, su quello che avevo detto prima. Penso che abbia proprio cambiato lifestyle, perché anche qui ci sono, insomma, nel testo ha detto ho smesso con le pillole, mi toglievano il respiro. Quindi diciamo che si è sicuramente ripulito. Walk, una traccia che poi mischia un po', insomma, l'introspettività, il conscious al sound magari un pochino più trap, perché alla fine il beat spinge, diciamo così. Andiamo avanti con la prossima, che è iPhone. Questo sample l'ho già sentito 100%. Spengo l'iPhone, voglio stare alla Ok. Sera, stop. Io rimango vero, ora tutto il resto per me conta zero. Va bene. Sto facendo quello che voglio, rimango me stesso. Sempre sempre ma nulla rimane. Ehi. Provo più amore solo ste collane. Dicevano che non sarei mai arrivato. Rispondi sì o no, ma sa già che non risponderò. Chiedi come va tutto a posto, anche se per adesso niente al suo. Va bene. Prima niente addosso. Spengo l'iPhone, voglio stare alone questa sera, stop. Carina, ci sta, mi è piaciuta, non mi ha fatto impazzire. Diciamo che fino adesso in questo album forse è l'unica canzone che seriamente mi riascolterei, è New Jersey, forse anche Zaza, perché le altre sì, sono belle, ma non lo so, rispetto alla parte 1 non mi sta piacendo, non mi sta piacendo, sono pezzi che non mi invogliano a riascoltarli, cioè non so come altro dirvelo. Lo stile ricorda un po' magari quello di Rove, che a sua volta è ripreso da altri rapper europei come Jul, ma magari anche americani. Ci sta, carino. Io non sono un grande fan di questo sound, però Walk tutto sommato non ha fatto una brutta canzone. Andiamo avanti con la prossima, che è proprio Walk. Calmo, prometto di restare calmo. Anche se adesso va tutto storto. Ho il cuore a pezzi, persone, pensieri. Prego solo che va qualcuno bene. Non mi fermi mai. Ero un bambino, scappavo dai guai. Tu sai già chi sono, WOK, WAPB. Va bene. Il beat sembra un type beat di Lil Baby, niente che possa distrarmi. Non ho mai smesso di controllarmi. Basta stop, non voglio stress. Back dentro la sua back. Andiamo dentro la suite hotel. Citazione. In giro
sopra un Benz, dry tech dentro i miei Balmain. Questa, a mio avviso, tra le tracce soliste di Walk è la migliore. Il beat, come ho detto, ricorda tantissimo uno in stile Lil Baby, proprio a livello di produzione. Invece, se dovessi piccare così, giusto for fun, la migliore di Schivi, direi New Jersey. Sono un po' perplesso. Allora, vi dico già il mio parere sull'album: è assolutamente inferiore alla parte 1 per come la vedo io. Sono tracce in cui hanno cercato innanzitutto di variare un po' dalla prima parte, che appunto è tutta quasi trap o drill, insomma molto cattiva. Qui ci sono anche pezzi un po' più mainstream, un po' più introspettivi anche, e soprattutto anche proprio diversi, come magari Zaza o come anche iPhone, proprio sonorità diverse da quelle che siamo abituati a sentire da loro due. Visto l'annuncio della loro separazione, come sono messe le tracce, posso dirvi il mio parere: sto album forse l'hanno fatto per contratto, perché dovevano farlo. Questo fatto che ci siano solo due tracce insieme e sei praticamente soliste, tre a testa, mi fa pensare che insomma l'abbiano pubblicata giusto per dare un ultimo lavoro targato Skywalk. Non lo so, io la vedo così. A primo ascolto sono queste le mie impressioni. Tutto sommato sono abbastanza dispiaciuto, perché io comunque ero loro fan e mi piaceva tanto sentirli insieme, erano potenti e si creava proprio quella magia. In questa seconda parte, secondo me, è mancato proprio questo, la magia di Ski e Walk, perché ormai sono Ski e Walk, cioè non è più Ski e Walk. Voi cosa ne pensate della seconda parte di Rockstar 9-9? Qual è la vostra traccia preferita? Avete preferito la prima o la seconda? Fatemi sapere tutto quello che pensate, magari anche sulla loro separazione, qui sotto nei commenti, perché vi leggo tutti. Se il video vi è piaciuto, vi ricordo di lasciare un mi piace, e se non lo siete, mi raccomando, iscrivetevi al canale. Qui sotto in descrizione trovate tutti i miei link, tutti i miei social, anche le playlist in cui ho aggiunto per esempio New Jersey a quella del rap italiano. Condividete questo video con quanta più gente volete e potete, e noi ci vediamo ad un prossimo Slat. Mazza che merda.